Allora, siamo qui con Pietro Daddi, un'altra doppietta decisiva, la terza per te. Quali sono le tue sensazioni? Contento di questa vittoria? Contentissimo perché abbiamo raggiunto il primo obiettivo, che era quello di passare il turno, e ora ci aspetta la semifinale e sono contento di questo. Un'altra doppietta, una dedica particolare per i gol. Ma guarda, non so più a chi dedicarli, io oggi volevo dedicarli soprattutto alla squadra, al mister, alla società, a tutti quanti i tifosi, perché comunque se io faccio gol è merito anche dei miei compagni che mi mettono in condizione di farlo. Ecco, a fine Vai partita... Piero! Vai Piero! Grande, adesso ti voglio bene! A fine partita una bella riunione sotto la gradinata dell'Imperia, c'è già un gran feeling con i tifosi. Sì, c'è un bel feeling, la cosa più bella è trovare appunto questa unione di intenti non solo con la società ma anche con i tifosi. Questa è la cosa più importante perché penso che Imperia fa tanto anche i tifosi, fanno tanto, ci stanno vicini ed è una cosa molto importante per noi. Ultima domanda, anche in Coppa l'obiettivo è quello massimo, cioè di andare il più avanti possibile. Ma guarda, non voglio peccare di presunzione, ma poi giochiamo Imperia. Imperia penso che deve avere la mentalità per fare sempre il massimo, no? Non è una società dove ti puoi accontentare e dove non si accontentano. Questa è una cosa che è ben impressa nella società, nella sua storia e soprattutto anche noi giocatori sappiamo di questa responsabilità. Ok, grazie mille. Grazie a te. Grazie. Grazie. Alla prossima.